Dai eh, bello creativo eh Guarda, guarda che va dentro, dai sui piedi, sui piedi Uuuuh, dove l'ho messa? Buono, dai, dai, andiamo, andiamo Dai, forza, forza, piedi Bravo C'è un errore Nico, guarda che mi sto allargando, un po' meno il primo palo, un po' di più il secondo Bravo Fregato, lo sapevo Dai, dai Gabri, eh, andiamo Giù bene, giù bene, Gabri, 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 che sto calciando qua, eh Quindi guarda me, eh, forza Dai, dai, questo non devi prenderlo Bravo, dai, su Bravo, dai, andiamo, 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 questa Buono, dai, c'è che arriva Troppo scoperto Bravo, dai, guarda due, guarda due Non andare prima Palloni, grazie, facciamo un altro giro Non avere fretta che non sai se calcio sottile Un secondo, eh, posso farle anche tutte nella stessa parte Dai, su, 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 su Dai, dai, mettici le mani Forza, andiamo Toccata, eh Dai, forza, forza, forza E quella chi la para, dai Non andare prima Non andate prima, eh, ho calciato anche male io qua Dai, piega bene Dai, piega bene Guarda, tirati un po' più verso di me Ma, po', gira Eh, sto calciando da qua Dai Devi stare un pelo più avanti, eh Se no vai contro il palo Buono, dai, vieni, vieni Buono, bravo Vedi perché devi stare un po' più avanti? Così va fuori dalla porta e non importa la parata, eh Arriva ancora Dai, dai, questo non vale Buono, bravissimo Troppo scoperto, là, eh Adesso mi sto allargando Troppo, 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 troppo Ancora un pochino, dai Andiamo Eh, pensavi che calciavo di qua, eh Va bene, va bene